Non bisogna scherzare con la legge, alla fine dimostrerà il suo valore. Il martello della giustizia è pesante, spero siate pronti. La buceana invece ne è. La fortuna ti ha abbandonato, ora te la vedrai con me. La fortuna ti ha abbandonato. La fortuna ti fa fermare. Assumo le posizioni designate. Mission accomplished. La tua esecuzione è ammirevole.